Avanti il prossimo talento Il prossimo talento Il prossimo talento Il prossimo talento Non ce la fai più Lui è piegato Noi cerchiamo di parlargli Ma io non vi vedo Lui sta soffrendo come un dinosauro Quanti sono questi? Non lo so Io non vi vedo, io solo così vi vedo Come fai a vederci così? Ah c'è la retina Eh sì Oddio Mettiti un'altra volta in piedi per me Ma cos'è? Ma cos'è? Poverino Il circo sta morendo Ma la vuoi finire? Mostro Ragazzi andiamo ai commenti che non ce la fa più Non ce la fa più Frank Io guarda Io non ho nessun Dubbio Tipo di dubbio Per me sei la vita Ti dico sì Grazie Allora Guarda Io penso che tu sia molto molto simpatico Molto spiritoso Anche a me sei piaciuto molto Scusa Luciano Canta proprio male No È stato molto estronato Non è vero È andato fuori dalla base ogni tanto Però Allora Io con la convinzione Che la prossima volta farei meglio Ti dico sì Grazie Claudio Per me no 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 Lo vogliamo rivedere Vogliamo dargli una possibilità di rifarlo? Io Io Dinosauro Diciamo che È andato un po' male Però io ti dico sì Solo Perché sei la vita di Frank Matano Grazie Ciao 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 Dinosauro Sì Sì Ciao Ahahahahha!